Buon un bacio! Adorno a voi, un altro Un canico Un canico Un canico Un canico Un macchino La Un canico La Un canico La Un canico Mes empoder Qui tu il y a? Oh Pas Allo mamma, c'è la piscina, c'è la piscina, c'è la piscina, c'è la piscina. C'è la piscina, c'è la piscina.